Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio dedicato ai bambini, vediamo se Stefania ci ha preparato un'altra canzoncina oggi. Vediamo. Ciao Mario e ciao a tutti, buona domenica! Oggi sono qui con il draghetto Dino. Sì, ciao a tutti, buona domenica! E con la scimmietta Samantha. Scusa Samantha! Eh sì, oggi Samantha è davvero tanto triste perché l'ho portata qui con me perché è una canzone tutta tutta per lei. Davvero? Che canzone è? Si chiama la canzone della felicità. Oh benissimo, va bene. Allora, visto che Samantha è triste, vediamo se si riprende con la tua canzone. Sì sì! Vai Dino, la canzone della felicità! Se sei triste, ti manca l'allegria, scaccia fuori la malinconia. Vieni con me, ti insegnerò la canzone della felicità. Vam, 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 vatti le ali, vuoi le antenne, danni le tue zonchine. Vieni con me, ti insegnerò la canzone della felicità. Vam, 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 yeee! Bravo Dino! Samantha si è ripresa, ti sei ripresa Samantha? Oh, meno male! Bravo davvero, bravo davvero, è bella la canzoncina. Grazie! Benissimo! Bene Mario, noi ci vediamo al prossimo video, noi vi salutiamo e buona domenica! Ciao a tutti! Ma che bella questa canzone! Bravissimo Draghetto Dino! E Samantha sono felice che finalmente per te la giornata è migliorata. Spero sia migliorata anche per tutti voi, io vi auguro una buona domenica e ci vediamo la prossima settimana. Ciao ciao! Ciao ciao!